Ah, non sapevo. Non sapevo che c'era qualcosa lì. Oh, no sapevo. Oh, no sapevo. Ma è bellissima questa cosa. Anche se la canzone in effetti ha un testo un po'. Oh, no sapevo. E' per via. Ah, non sapevo. ma guarda teee che faccia carina che ha quella lì ma guarda teee vorrei le vado non solo per me ma anche per i miei e i suoi perché non non Grazie a tutti.